Ia freddo di quella nazione nera nell'assa ma nell'anima. Ricordo il ghiaccio che mi si forme petu, un gelo che nemmeno 60 anni d'inverno sono riusciti a sciogliere. Lo vedo ancora il suo viso. Illuminato il solo dalla luna cruda che filtrava tra i rami padri del vecchio nos, Gliouki che un tempo contenevano tutte la promesse del mundo, erano vuoti. Um paz oscuro dava la mia felicità era appena negata. Fui in quel preciso instante, mentre il silenzio della campagna veniva bato o solo dar mil respiros pensato, che la mia vita fin per la prima volta. Tutto se che vem dopo fu solo eco, lungo stracico de quel momento. Que esta é a storia de quel silenzio. Del peso de segredo che me rareza la dana em che sono ade. Una storia que vou custodito nel profondo del cuore, temendo che, una volta liberata, potesse distrager anche e poco che mi è rimasto. Se avete la forza di ascoltare la confessione di una vecchia dana, e di camminare attraverso la alber del mio passato, vi chiedo di iscrever-vi a questo canale. Perché la verità, a volte, ha bisogno di testimoni. Me chamo Eliana Iade, nell'anno 2025. Compio ottant'anni. Vivo ancora nella stessa piccola casa di pietra alla periferia di Borgo San Lorenzo, pugno di case incastonato tra la cala in Toscana, dava tempo sembra scorrere una lenteza tutta sua. La mia mãe, ora coperta de maque e veni em rilievo, tempo erano lisse forte, capaci de empastar il pane all'alba e de amendare i causini fino a tarda nat. La mia sciena, a de curva sonto il peso de gliene, una volta era dritta e fiera. Magliocchi, de cono. Sono rimasti glistessi, cai mi conosce da una vaitan sostiene che conservino ancora la stessa luz de tempo, antes se eu soltei dentro de loro se nasconde oscurità che nessuno ha mai veramente visto. La mia storia comincia molto tempo fa, nel 1965. Avevo 20 anni ed ero una ragazza cantante ao trinquer dopoguerra pieno de esperança e de fatiche. E o mundo estava cambiando, se sentiva nell'aria, ma aqui, nel nostro piccolo borgo. La tradizione erano radici profondi tenaci. La vita era scandita da suono der campane della chiesa e da lavoro nei campi. La mia famiglia e Moretti era gente umile contadini da generazioni. Mio padre, uomo severo ma giusto consumato dal sol e dalla terra, mia madre, una donna silenziosa e devota, la cui forza risiedeva nella sua instancabile capacità de andare avanti, qualunque cosa accadesse. E poi era mio fratello, Matteo. Pai grande de Mididuane. Matteo era il mio apostol. Se eu ero la quiete, lui era la tempesta. Aveva fuoco dentro che lo rendeva irrequieto sognatori. Não se accontentava della vaitan che se era stata designata. Voleva de pai, anche se non sapeva esattamente e cosa. La nostra rotina era semplice, e mio trabalho. Sveglia prima del canto del galo, e o lavoro nei campi de girasoli che circondavano la nostra casa, e pasti consumati in un silenzio quasi reverenziale. Interrotto o solo da tintinio del posati sui piatti. La serati se passavano davanti al cammino, eu a ricamare o mio corredo, mia madre a filare la lana, e gli uomini a parlare di raccolto e bestiame. In quel piccolo mondo protetto, i miei sogni erano modesti, buon matrimonio, una casa mia, dei figli da crescere. Sogni che si incarnavano nella figura di Lorenzo Bellini. Lorenzo era il figlio del medico del paese, ragazzo educato, gentile, ca num futuro já scritto. Se conhecevamo da sempre. Iravamo cresciuti insieme. E o nosso era afeto puro, quasi contato. Tutti em paese davano per certo che giorno si saremo sposati, unendo-cos una der famiglia e pai in vista can la rispettabilità e l'onestà dei Moretti. Lorenzo era la stabilità, la promessa de una vita tranquila.
Senza scossoni. Era tutto o si, c'è una ragazza che mi avrebbe dovuto desiderare. E eu lo desideravo, o almeno, credevo di farlo. Mal, come ho detto. Mio fratello era diverso. Matteo vedeva la sbarre invisibili di quella vita prevedibile. E cercava in ogni modo di scavalcar-lhe. Spesso la sera quando i nostri genitori andavano a dormire, si sedeva sul davanzale della mia finestra e mi parlava de mondo lontano, de città piene de luz e de opportunità de futuro, afin o uomo poteva essere artefici del proprio destino. Non solo erede de quella dei suoi padri. Non lo senti tu. Eleona? Mi sussurrava, mentre il profumo dei tigli in fiore invadeva la stanza. Non senti che esse amo fate per qualcosa de pai grande de que este campi? Che la vaiten vera la fuori, outri que calain? A eu lo ascoltavo, affascinata e spaventata allo stesso tempo. La sui parole erano semidietati in terreno che non sapevo de possedere. Semi de inquietudine che iniziava a germogliare in me. Fui una di quelle serie di necessitati che tutto cambi. Matteo mi annunci che aveva trovato un modo per andarsene. Un suo amico, tornato da nord, gli aveva parlato di un'opportunità di lavoro in una fabbrica vicino a Torre. Un lavoro vero. Cana non stipendio, una vita nuova. I miei genitori non avrebbero mai consentito, lo sapevamo entrambi. Por meu padre, abandonava a terra disonore. Quella nats, vidi negli occhi di mio fratello una determinazione che non gli avevo mai visto prima. Partir traducetemi, Eliana. Carlo senza la loro benedizione, disse. Ma non era solo quello. C'era qualcos'altro nel suo sguardo, anexateis uma febre, um segredo, che ancora non voleva condividere. Quella sera, introdusse nella nostra casa non solo l'idea della ribellione, ma anche una persona. Un amico. Disse. Um forestiero che lo avrebbe aiutato nel suo progetto de fuga. Si chiamava Marco. E nel momento esatto in cui suoi occhi incrociarono i miei, senti la terra tremare sotto i piedi. Non sapevo ancora che quell'uomo non era solo um amigo de mio fratello. Era il nostro destino. Um destino que avrebbe portato con sé una promessa de felicidade sacante e um dolor tanto profondo da lasciare cicatrici indelebili nel cuore di tutti noi. Marco non assomigliava nessuno che avesse mai conosciuto, non aveva la solidità rassicurante degli uomini del nostro paese, la cui maneirano mada leite dalla zappa e cui discorsi ruotavano attorno a tempo e ero accolto. Lui era fatto de outra materia. Era alto, ma non imponente, la sua corporatura era ciuta, ágia, carne quella de gatto selvatico. I capelli scuri pai lunghi de quanto fosse considerato decente a Borgo San Lorenzo, gli ricadevano sulla fronte. E quando lhes costava cá um gesto rápido della mano, revelava do occhi der caler del mustil dopo la piade. Erano occhi che non si limitavano a guardare, interrogavano, esploravano. Sembrava che potessero vedere outri la mia per, outri il mio vestito modesto, fino a raggiungere quel piccolo semi de inquietudine, che mio fratello aveva piantato in me. Quella sera, mio padre lo accolse con la cortesia fredda che si reserva agli stranieri desiderati. Lo fece sedere a capotavola. Lontano da me durante la cena la sui domande furono brevi taglienti camlein. Da veniva? Che famiglia era la sua? Que cosa lo portava nel nostro borgo? Marco rispondeva com una calma che mi sorprese. Disse de essere de Genova, de aver fatto un molti mestieri e de essere um amigo de vecchia data de um compaesano de Matteo. Conosciuto durante il servizio militare. La sue risposte erano plausibili, ma vaghe. Non offriva de tagli, solo contorni. Mio padre filte leva a evitar, e isso silenzio divena ancora pai pesante,
um muro de desapravez e um chei caltra noi. Mia madre, invece, não aos quasi mal os guardo da piato, mas sentivo la sua ansia vibrare nell'aria. La novità, nel nostro mundo, erano quase sempre presagio de guai. Aí ouviu-se a malapena ataca Sibo. Era o consapevole de ogni suo movimento, der modo in cui teneva la ferchetta. Del suono pacato della sua voce, che contrastava costanto con l'accento ruvido de mio padre. Quando la cena fin mio fratello, forse per allentare l'attenzione, propôs de mostrare a Marco la cantina. Mentre se ausavano, per un solo, fugace istante, gliou que de Marco se posarono de nuovo su de mim. Non fu a nos guardo de corteggiamento, non cabe quelli timidi rispettou-se de Lorenzo. Fu a nos guardo de reconhecimento. Come se me avesse visto não a figlia de um contadino, ou a futura esposa del medico, mas semplicemente Eliana. Una persona intera, come pensieri e desideri em nemino ai ao sapevo de avere. Arrossi violentemente e abassai la testa, fingendo de aiutare minha madre e asperecchia. Ma quel calore, quella sensazione di essere stata vista por la prima volta, mi rimase addosso come un marchio. Nei giorni seguenti, Marco divenne ombra costante al fianco de mio fratello. Ufficialmente. Era ele per aiutar Lucana alcuni lavori pesanti, prima della sua partenza per il nord, e in realtà, passavano ora a confabulare, a pianificare la fuga de Matteo. Li osservavo da lontano, dalla finestra della cucina mentre stendevo i pani. Si muovevano in sintonia, uniti da uma energia febre, da um senso de urgência que ele separava dal resto del mundo. E a volte, quando Marco se acordava del mio sguardo mi rivolgeva un cenno del capo. Un piccolo sorriso complice che mi faceva batter il cuore all'impasata. Cominciai a vivere perché brevemente, perché gli scambi silenziosi che rappresentavano una crepa nel muro della mia vita ordinata. Lorenzo continuava a venirmi a trovare ogni domenica pomeriggio. Portava um mazzollino de fiori de campo per mia madre e se sedeva com mio padre a parlare de politica local. Con me, era sempre lo stesso. Gentile, premuroso, prevedibile. Mi parlava della casa, che i suoi genitori si avrebbero donato dopo il matrimonio. Dei mobili che avremmo scelto insieme. Eu annuivo, sorridevo, recitavo la parte che mi era stata assegnata. Ma la mia mente era altrove. Era cá um Marco. Confrontavo la sicurezza, che Lorenzo mi offriva con il brivido che provavo solo a pensare al forestiero. Lorenzo era una poesia imparata memoria, bella e confortante. Marco era una pagina bianca, um verso tutto da scrivere, terrificante e meraviglioso. E eu, per la prima volta in vita mia, scoprivo di avere paura della noia parte dell'ignoto. Una sera, trovai il coraggio di parlare con mio fratello. Lo aspettai nel fienile, e o nostro vecchio rifugio de infanzia. L'aria era densa del profumo dolce del fieno e della polvere. Matteo, caia davvero quest'uomo? Sciesi, senza preamboli. Lui si volta a guardar-me, sorpreso. Stava lucidando sua estivale migliori, quale per la domenica. Um amico, che ele ha detto. Una brava persona. Non mi fido. Menti. O forse, non era una bugia, non mi fidavo de quello che Marco mi faceva provare. Matei os mesi de lustrare lo stivale, e mi se avvisse. E os seus guardos se adouc. Eliana, Marco riconosciu la dureza della vita, una dureza che noi non possiamo nemmeno immaginare. Non ha avuto una famiglia come a nostra. Si è fatto da solo. Per questo che a volte sembra diverso. Ma ha un cuore buono. Lui che mi sta dando la possibilità de andar bene. De non finire a spezzarmi la schiena su questa terra che non sento mia.
Laço e parole, invece de tranquilizar-me, na infecero che, aumentare o fascino de quel homo misterioso. Uomo senza radici, uomo che si era costruito da solo. Era l'incarnazione di tutto o si che mio fratello sognava, e forse in un angolo nascosto del mio cuore. Antes de se che sognavo eu, e o ponto de não retorno for adjunto por x giorni dopo. Era quasi o tramonto, e estava tornando dar paz ao cando sec de secaua. La fatica me pesava sul braccia. Improvvisamente, Marco me accarvo davanti, sul sentiero. Não l'avevo sentito arrivare. La sia, ti aiuto. Disse Carlo a sua voce calma. Prima ti potessi protestare, mi presi sec dei mani. Laço e ditas fiorarono la mi e una scossa mi percorse tutta. Come un fulmin sereno. Camanamo ia silenzio per qualche metro, e il rumor dei suoi passi sicuri accanto ao me, pa incerti. Fratello mi parla molto di ti. Rapia silenzio. Cardica cos buoni, risposi la voce pai flebile de quanto volessi. Lui se ferme se volta a guardar-me. Il sol ao tramonto gli incendiava i capelli e proiettava lunghi amber sul suo viso. Dai-te sei la persona pai forte te conosce. Te prendi cura de tutti. Ma nessuno si prende mai cura di ti. Quer parole mi colpirono come non schiaffo. Nessuno mi aveva mai detto una cosa simile. Nessuno aveva mai guardato oltre la mia facciata di ragazza obbediente e diligente. Rimasi senza fiato, incapaz de rispondere. Lui mi sorrise de nuovo. Sorriso triste dolce allo stesso tempo. Forse ora te qualcuno inizia a farlo. Agans abbassa voce prima de riprendere a caminhar verso casa, lasciando-me ele e mouba sul sentiero. Carne e cuore in gola, e dia nuova e pericolosa, que se faceva strada dentro de mim. Lídia della felicità. La parole de Marco furono como una chiave, que apriu na porta de cui ignorava l'existência. Quella nat, per la prima volta, e o mio letto non mi sembra refugio ma una prigione. Fissavo il soffitto, dava la amber danzavano a ritmo della luna, e ripercorrevo ogni istante passato in sua presença. Non era solo attrazione. Era qualcosa de pai profundo, de paz convolgente. Era la sensazione che lui avesse visto la vera me. La Eliana nas costas soltou strati de doveri de aspecto. Una Eliana che neme não eu conoscevo bene. Idia della felicità, che lui aveva nominato con tanta semplicità, missi present non come un sogno ma come un diritto. E con essa, altra, terribile dia. Che la vait, che tu ti avevano pianificato per me, la vait con Lorenzo non fosse altro che una condana alla renuncia. E o cambiamento dentro de mim, per quanto silenzioso, inicia a manifestar-se all'esterno. La domenica successiva, quando Lorenzo venne a trovar-me. Non riusci a fingere cama solito. Laço e parole gentili, sue piani per il nostro futuro mi sonavano distanti come un vacanto che non mi riguardava pai. Mentre mi parlava de caler del persiane della nostra futura casa, eu mi persi a guardare la mia mani, immaginando os fiorati ancora da que de Marco. Lorenzo se ne accorse. Eliana, va tutto bene? Sembri. Altrove, mi chiese. La sua fronte corrugata da una sincera preoccupazione? Sono solo stanca, Lorenzo. Tanto lavoram nei campi, risposi, e me sentivai per quella bugia. La sua bontà, che un tempo me confortava, ora me faceva sentire ancora pai in colpa. Stavo tradendo la sua fiducia, antes se solo nem um segredo del mio cuore. Mio padre non era uomo da lasciarsi ingannare dalla stanchezza di una figlia. Sero suoi occhi, abituati a scrutare il cielo per prevedere il tempo. Erano altrettanto abili a leggere la tempesta dall'animo umano. Me osservava durante i pasti, notava i miei silenzi, la mia distrazione.
E la sua hostilità verso Marco cresceva de giorno in giorno. Lo vedeva como a causa del mio turbamento. Elemento estraneo che aveva inquinato la quiete della nostra famiglia. Una sera, mentre tornavo dall'orto, mi sbarro la strada. Isso o corpo era macio ou ostacolo insormontabile. Devo parlar-te, disse. Ca num tono che non metteva replici. Mi condusse dietro la casa, vicino alla legnaia, lontano da oric indiscrete. Cosa saxib, Eliana? Da quando quer? Forestiero aqui non sei pai tu. Cammini se avessi la testa tra la nuvole, e manchide o rispetto a tue promesse esposo cane tuoi silenzi. Non é vero, padre, sussurrai. Abbassando lo sguardo. Lui mi afferiu mento calmo la sua mano ruvida, e me costrinse a guardar-lo negli occhi. Non mentir-me, ho vissuto abbastanza a lungo da riconoscere un guaio quando lo vedo. Qual uomo non è gente per noi. Come fumo. Senza sostanza e senza radici, e tu sei promessa Lorenzo Bellini. Uomo d'onore con una posizione, futuro. La tua vaidade è decisa. Non permetter-te, tu tue fratello larghetti e tarvento perseguire sognis que occhi già nos conosciuto. Lá sui parole erano massigni. Parlava de onore, de dovere, de futuro. Ma non parlo mai de mim, della mia felicità. Per lui. Eu era puzzle e num mosaico pai grande. L'onore della famiglia, la stabilità economica. In quel momento, capitei, la prigione di cui avevo avuto sentore, non era solo nel mio letto, ma in tutta la mia vita. Esse padre, risposi con la voce guarda satamishan. Ma dentro de mim, per prima volta, silencioso e potente cominciava a farsa estrada. E segreti, in paese piccolo come il nostro. Não vai ter breve. Bastava nulla per accendere il fuoco del pettegolezzo. E nulla si present sotto forma de nastro. Giorno, mentre aiutavo mia madre al mercato, Marco e Matteo passarono dalla piazza. Marco teneva in mano piccolo pacchetto. Quando mi vide, si avvicin, con mio fratello al seguito. Buongiorno, Eliana. Buongiorno, signora Moretti, disse, con un cenno di saluto a mia madre. Che rispose cara un'occhiata gelida. Poi si rivolse a mim, e me porsi o pacchetto. Questo è per te. L'ho visto in una bancarella, e ho pensato che ti sarebbe piaciuto. L'ho apri con la dita tremante. Dentro c'era un semplice nastro di seta azzurra. Dei color del cielo primaverile. Era la cosa pai bella e inutile che avessi mai ricevuto. A casa nostra non era posto, por la cose inutili. Grazie, fio-se solo a dar, sentendo la guance andare a fuoco. Sapevo che tutti, nella piazza, si stavano guardando. La sarta la mogli del fornaio. La vecchia armida che sapeva tutto di tutti. Vedevo i loro sguardi. La loro teste che si avvicinavano per sussurrare. Uomo che non era il tuo fidanzato non ti faceva regali. Non in pubblico. Non nastro de seta. Marco sembrava non curarsi di loro. Mi sorrisi siniane con Matteo, lasciandomi con quel peso di cielo tra la mani e con il peso de decine di occhi puntati addosso. Quella sera, mio padre non mi parlo. Ma isso silenzio fu pai rumoroso de qualsiasi urlo. La partenza de Matteo e Marco era ormai immanente. Mancavano solo 3 giorni. L'aria in casa era diventata irrespirabile, una miscela de risentimento, paura e tristeza. Una notte, non riuscendo a dormire, o si aprenderam na bacatadaria. La luna era piena, e iluminava a giorno il cortile. Trovai Marco seduto su un meretto de pietra che delimitava il nostro orto. Fumava una sigaretta. La piccola braise arancione era l'unica macchia de color nel buio. Mi sedette a una certa distância da lui.
O Imanema ia em silêncio por um tempo chei parvo infinito. Tra pouco se ne andiamo, disse lui, senza guardar-me. Louço. Matei eu é feliz. Finalmente avra la sua cassione. A nui. Incapaz de parlare, lui gec la sigaretta, e las pense cana la punta della ostivale. Poi si volt verso de mim. Zero suoi occhi, archiaro de luna, sembravano ancora pai profondi. E tu, Eliana? Sciesi. Caluna dolcezza, che mi spesi il cuore. Tu sei feliz que? La domanda te temevo. La domanda a cui non potevo pai mentire. Scossi lentamente la testa, mentre una lacrima solitaria me irrigava la guancia. Lui non fez nulla per confortar-me. Non olam una mano, ma la sua sola presença era um conforto. In quel momento, in quel cortile silenzioso, iravamo solo do anime, que se riconoscevano nella propria solitudine. Proprio allora, lá porta della casa de Lorenzo, che si trovava a parte centinaia de metri dalla nostra, si apir. Lui o padre, e o dator. O Cirono. Stavano evidentemente tornando da una visita urgente. Si videro. Non potevano non vedersi, e o luminati dalla luna camatorius um palcoscenico. Vidi Lorenzo fermar-se de colpo. Anche aquela distanza potei sentire o peso della sua delusione, della sua confusione. La cena era inequivocabile. La sua promessa esposa, de Nats, in compagnia de um forestiero. E castello de carte della mia vita era appena cralato. E o mondo se fermi in quell'istante e de gelido silenzio. Eu. Marco, Lorenzo e suo padre, quattro ao figure immobile sotto la luz bianca della luna. Fu Lorenzo a rompere l'incantesimo. Non disse una parola. Non fece um gesto de rábia. Se li mata fissar-se per un secondo ceidor eternità, e nel suo sguardo vidi um universo de certeza andai in front me. Poi, con una lietezza quasi natural, si volte e rientri in casa, seguito dal padre. Que prima de sparire nell'ombra della porta mi lancia un'occhiata carica de desprezo. La porta ti assistiu deve-mise um sono seco, definitivo, como a lastra de mármore su una tomba. La tomba der-me o futuro, capim em quer momento. Acantou a mim, senti Marco irrigidir-se. Eliana raiou, inisi a dar. Malou fermai. Nu. Nada niente. Por favore, rientra em casa, sussurrai. Lá voce tremante. Não potevo sapurter nella sua scusi, nella sua compassione. Avevo solo bisogno di rimanere sola cane il disastro che avevo creato. Lui esite. Poi abet. Lo guardai attraverso i cortili e sparire nel buio del fienile, dar dormiva. Rimasi ele sotto la luna, che era stata testimone del mio tradimento. Sentendo il freddo penetrar-me nell'assa, um freddo che non aveva pai niente, a che fercao a nats. E giorno dopo, il paese me accolsca num silenzio ostile. Quando andai a prendere o pane. Lá dais misério de parlare a mil passaggio, lá loro o que achir nan erano necessari, e loro os guardiarano pai lo quenti de qual se asi parola. Erano os guardi de candana, de scerno, de pietà. Ero diventata la ragazza dei Moretti, che si incontra de nac cani forestieri. L'onore, nel nostro piccolo mondo, era um filho sottilissimo, e a eu lo avevo spezzato. E o nastro azzurro te avevo lagato ai capelli quella mattina, e num ultimo, stupido gesto de sfida. Ora me sembrava um marchio de infamia. Lo sfilai con um gesto rabioso, e lo nascosi in tasca, sentendo-me nuda e vulnerabile. La vergogna era um mantello pesante, e eu non ero abbastanza forte da portarlo. Lorenzo non ven quella mattina. Sapevo che non sarebbe venuto. Ma nel pomeriggio, mentre eu tavo mi amado e a mondare fagioli nel silenzio carico de tensione della nostra cucina. Lo vidi arrivare.
Nancy diresse verso la porta de ingresso, ma verso o etro. Cam per evitare de encontrar i miei genitori. Mia matroi, vedendolo, se ao senza dar una parola, e se lá se soule. Gesto de rara sensibilità. Lorenzo si sedette de fronte a mim. O suo viso era pálido. Tirato. Sembrava invecchiato di 10 anni in una nat. Per sé, Eliana. Nisciese, lá você bassa. Incrinata dal dolore. Era la domanda che pai temevo? Perché non avevo una risposta honesta che non lo ferisse a morte? Aio. Lorenzo, mi dispiace. Non voglio lato scusi, mi interrup? Con una fermezza che non gli conoscevo, voglio capire, pensavo che fossimo d'accordo su tutto. La nostra casa, la nostra vita. Credevo che anche tu la volessi. Era tutto una bugia? Scossi la testa, la lacrime che finalmente cominciavano a scorrere. Non era una bugia. E o io credevo di volerla. Ma poi è arrivato lui, conclusi, e non c'era rabbia nella sua voce, solo una profonda, desolata amarezza. Cosa ha lui che a non ho? Eliana? La novità. E o fascino del proibito? Non seppe cosa rispondere. Cam potevo spiegargli che Marco non mi aveva offerto nulla di concreto, ma mi aveva fatto la domanda giusta. Che mi aveva fatto sentire viva in un modo che la nostra rassicurante certezza non aveva mai fatto. Qualsiasi cosa avesse detto, sarebbe suonata come na chiusa alla sua persona. Alla sua bontà. E lui non se lo meritava. Non è colpa tua, Lorenzo, mia. Sono eu che sono cambiata. Sono confusa, riussi a balbettare. Lui rimase a guardar-me por um longo momento, poi se aos. Mio padre parlerà con isto esta sera, disse, con um tono formale, quasi freddo. Dobbiamo fermare lá você. Fisseremo la data de matrimonio e prima possibile. FUR se quando quell'uomo si ne sarà andato, tutto tornerà com prima. Si illudeva. E for sperava che anche eu me iludesse. Ma mentre lo guardava lantanarsi, con l'aspei curvi, capicei, nulla sarebbe pai tornato com prima. Lui non stava cercando de salvar o nostro amor. Stava cercando de salvar la apparenza. E questo mi fece pai media na chiusa diretta. Quella sera, la tempesta si abbatté sulla nostra casa. E o Dr. Bellini aveva parlato con mio padre. Quando mio padre entra em casa, e o suo viso era uma macheira de furia, non mi degna sguardo. Si rivolse diretamente a Matteo, que estava leggendo o vicino ar fuoco, quieto é amico fare bagagli, e se Neandra. Ora, subito, tuon, lá você te rimbombava nela piccola stanza. Matteo se aos discato. Cosa? Perché? Parte tra do giorni, cam d'accordo. Partirà stanotte. Ha disonorato que esta casa. Ha gettato o fango sul nome della tua famiglia, e sul futuro de tua sorella. Mio padre. E finalmente ponte isso dito aqui usator contro de mim. E tu? Tu hai umiliato me. Hai umiliato la nostra famiglia e hai umiliato un uomo per bene come Lorenzo Bellini. Ma ora basta. La questione è chiusa. Sposerai Lorenzo tra un mese. Un mese, hai capito? E fino a quel giorno non uscirai da questa casa se non per andare in chissa. Non voglio pai vedere la tua faccia in paese fino a quando non sarai una donna sposata e rispettabai. Era un verdetto. Una sentenza. Non potete farlo. Grid Matteo. Mettendo-se tra mim e nostro padre. Non potete costringerla a sposar-se. Eliana non è una vostra proprietà. Fiantanto te vive solto il mio tetto, farà quello che dico a o. Replit mio padre, e volto para o naso. E anche tu, Matteo.
Se vuoi difendere questis capestrati, allora puoi andartene con lui stanotte stessa. Lo scontro era inevitabile, violento. Mia madre piangeva in un angolo. Pregando sata voz. Eu ero paralisata dal terrore e dalla disperazione. E mio padre aveva appena messo Matteo di fronte a una celta. Mio la sua libertà. E eu sapevo cosa avrebbe scelto. Sapevo che non poteva rinunciare al suo sogno. La porta si aprì dinto Marco. Doveva aver sentito la urla. E o suo sguardo corso tutinoi fermandosi sulla mia figura tremante. Signor Moretti, la colpa è solo mia. Eliana Nai, prova dar, taciu tu. Lo interrup mio padre. Cá não despreza o infinito. Prendi la tua roba sparecida la mia proprietà. E não farti mai pai vedere. Marco guard Mateo, poi guard me. Nem sou eu ou que lesse la rabbia, l'impotência e profondo dispiacere. Fesse tenno de intesa a mio fratello, e os que ne buiu. Senza agandre altra parola, la mia prigionia era iniziata. Ero renchiusa in casa, ca num matrimonio forzato a lei porte, e l'uomo che aveva risvegliato la mia anima, era stato appena cacato. Guardai fuori dalla finestra della mia camera. Sperando de vederlo. E lo vidi. Lui e Matteo stavano parlando concitatamente vicino ao fienile. Poi Marco aos lo sguardo verso la mia finestra. Non potevo leggere l'espressione, ma senti il suo massaggio. Non era finita. O forse era solo l'illusione di una ragazza disperata. I giorni che seguirono furono i più lunghi della mia vita. La mia casa, tempo il mio unico mondo conosciuto, si era trasformata in una prigione dorata. La finestre che davano sulla campagna, da cui tempo amavo guardare il susseguirsi desta stagione, erano diventate las barre della mia cella. Mio padre aveva mantenuto la sua promessa. Non mi era permesso uscire, se non per la messa della domenica, e anche in quella occasion, venivo scortata da mia madre, e il cui silenzio era diventato muro invalicabile tra noi. Non mi parlava del matrimonio. Non mi parlava di Marco di Matteo. Si limitava a svolgere suoi compiti com una diligenza quasi mecânica, e il suo viso una mascera di rassegnazione. A volte, la sorprendevo a guardarmi con un'espressione indecifrabile, misto di pietà e di delusione, e questo mi feriva pai di qualsiasi rimprovero. Mio fratello Matteo se n'era andato com ella stessa notte, insieme a Marco. Non ebbe modo di salutarlo. La mattina dopo, il suo letto era vuoto. Là sui pac cous pariti. Mio padre non comment la sua assenza. Per lui, Matteo aveva fatto la sua scelta, si era scierato con il disonore e, di conseguenza, aveva smesso di esistere. Ma eu sentivo la sua mancanza como amputazione. Era stato il mio complice, e o mio confidente l'unica alfa anima in quella casa, che sognavam altrove. Senza di lui. La solitudine era totale, apropriamente, me aggrappavo ao ricordo del suo ultimo sguardo. Aquela promessa silenziosa che mi aveva fatto dalla finestra, ma canio passare dei giorni, anche quel ricordo cominciava a sbiadire, a sembrare solo il frutto della mia immaginazione. Nel frattempo, i preparativi per il mio matrimonio con Lorenzo procedevano a ritmo inexorabile. De tutto indifferente alla mia volontà. Era come assistere alla costruzione del proprio patibolo. La madre di Lorenzo veniva a trovarsi quasi ogni giorno. Portando con sé campioni di staffa per il mio abito liste di invitati e di per i fiori. Era una donna energica, pragmatica che affrontava la situazione con la pazienza di un generale. Fingeva di non vedere il mio viso spento, e miei occhi arrossati. Per lei, l'importante era sistemare la coisa, lavare via lonta despettegolezza con la celebrazione di un matrimonio impeccabile. Parlava del mio futuro, della bella casa che avrei avuto.
De rolo de mogli de medico te avrei ricoperto. E ogni sua parola era chiodo e pai sulla bara della mia libertà. Lo enzo louve de solo altra volta in quel periodo. V'è una sera, su insistenza de sua madre e por parlare. Se fecero sedere nessa lato ou não, quello che usavamo solo per la grande occasione, e se lasciarono no sole. L'imbarazzo tra noi era cos denso che si poteva tagliare con un coltello. Eliana, disse lui. Fissando ponto imprecisato sul tapito, só c'è nane custei madanavi la cous. Nemino tu, Lorenzo, risposi con filho de você? Nu. Mai nostri genitori pensando che sia la cosa giusta da fé. Por protegere tuo nome. Io mio. La parola amor non fu nemmeno pronunciata. Si parlava de nome, de reputazione, de doveri. Era contratto, non un'unione. Ser de essere bom marito per ti, continuo, come se stesse recitando una parte, avrai tutto quello di cui avrai bisogno. Sarai rispettata. Mi offri il rispetto, sicurezza, una vai tragiata. Tutto. Tra la sola cosa te ormai desideravo, la possibilità di seguire. Lo guardai, e per la prima volta non vidi il ragazzo gentai in cui ero cresciuta, ma estraneo. Carceriere involontario. E provai una fita de pietà per entrambi. Anche lui era uma vítima de quel sistema de regole non scret. Anche lui estava sacrificando la sua felicitação ao ter der conveniência. Lo so, Lorenzo. E tu meriteresti una moglie che ti ami con tutto il cuore, disse. Ed era la cosa pai honesta che gli avessi mai detto. Lui aos finalmente los guardo su de mim. Fors l'amor verrà con il tempo. Disse, ma nella sua voce non c'era convinzione. C'era solo la speranza stanca de cai-se e già reso. La mia unica via de fuga erano i sogni. De nat, sognavo Marco. Sognavo il suo occhi color moscio e o suo sorriso dolce e triste. Sognavo de correre con lui attraverso i campi di girasoli, lontano da tutto e da tutti. Ma a mattino, il risveglio era brutale. La realtà della mia camera. Del mura che mi circondavano, del destino che mi attendeva, mi cadeva addosso con tutto il suo peso. Comecei a deperire. E o cibo mi si bloccava in gola, la notte erano insane. La mia immagine riflessa nello specchio era quella de una sconosciuta, do occhi grandi spaventati in un viso troppo pallido. Una settimana prima della data fissata por la nas, aquele qualcosa. Era pomeriggio tarde, stavo amendando del lenzuola vicino alla finestra della cucina. L'unico punto della casa da cui potevo vedere un pezzo della strada principale. Vidi arrivare la piccola carroza della posta, evento raro nel nostro borgo. Il postino si ferm, scambido parole con contadino e poi, com minha grande surpresa, se diresse verso la nostra casa. Não ricevevamo mai posta. Mio padre andrà alla porta. Louve de prendere una lettera, guardare l'indirizzo con aria sospetosa e poi rientrare. Chiudendosi la porta alle spalle. Lo senti chiamare mia madre in salato. Parlarono a bassa voce per un po', poi senti passi de mia madre salire lasqueio verso la mia camera. Ente senza bussare. E manteneva la lettera. Por ti, disse, con tono neutro. Ma vidi una strana luz nei suoi occhi. La presi. Era una busta semplice, senza mittente. E o mio nome, Eliana, era scritto con una caligrafia incerta, quasi infantil. L'apri con il cuore che mi martellava nel petto. Dentro, solo faglio. Piegato in quattro. Non querendo salutin, né firme. Solo Patrick, scritto con la stessa grafia malferma. Stanotte. Alla vecchia che sia vicino al ponte. Quando a luna sarà alta. Non mancare. Fidati de mim. Non sarà scritto che fossi il mittente. Ma eu lo sapevo.
Nan era lá scrittera de Matteo. Lá conoscevo bene. Ma io massaggio poteva venire solo da lui, tramite qualcun altro. O FUR se era diretamente da Marco. Lídia me fez tremare. Una fuga. Me stavano offrendo una via de fuga. Ma come potevo uscire di casa senza essere vista? E cosa mi avrebbe aspettato? Lá fuori, nel buio? Era una falha, riscio enorme. Sarei diventata una uaieta, una figlia desconosciuta senza soldo, senza futuro. Ma l'alternativa era il matrimonio con Lorenzo, una vita in dimensogni silenziosi. Guardai mia madre. Lei era ancora ele, sulla porta. E me fissava. E o suo sguardo non era pai indecifrabile. Era no sguardo de atessa. In quel momento, capi una cosa sconvolgente, mia madre sapeva. Sapeva e me aveva portato la lettera. Não estava dalla parte de mio padre? Estava, silenciosamente, dalla mia. Guardai mia madre. E in quel momento il tempo se fora. Prima, avevamo vissuto l'una accanto all'altra, parlando de pane, de bucato e det tempo, senza mais fiorare la grammatica segreta dei nostri cuori. Mai in quello sguardo. Come una camou pai ce inventani de vaiten. Lecinei sua eu que la storia della sua stessa vaite, una vaite de renúncia silenciosi, de sogni messia tasseri in nome del doveri. Vidi la ragazza che era stata, e la dana, che la circostanze l'avevano costretta a diventare. E capicei consegnando-me quella lettera, non stava solo aiutando-me, stava compiendo l'atto di ribellione, che lei non aveva mai osato fare. Não disse una parola. Se lhe mas posare la sua mano rovida sulla mia per un istante, una pressione lieve che significava tutto. Vai, sii coraggiosa. Fa quello che hai non roupo tutto. Poi si volte usci dalla stanza, chiudendosi la porta alle spalle, lasciandomi sola con il mio destino tra la mani. La decisione era presa. La paura era ancora ele, nodo gelido allo stomaco, ma ora era accompagnata da una nuova, elettrizzante sensazione. La SPRNCISA. Per la prima volta, e o mio futuro non era una strada già tracciata da altri, ma un sentiero buio incerto che a stessa dovevo seguire di imboccare. La casa, che fino a un momento prima mi era sembrata una fortezza, ora si rivelava piena de crepe, de passaggi segreti creati, dalla complicità silenziosa de minha madre. Dovevo solo avere il coraggio de attraversarli. La testa fino a nac fonda fu una tortura. Ogni ticchete o dell'orologio o appendolo insalato era un colpo al cuore. Finsi de avere emicrania per non accendere a cena, per evitare lo sguardo de mio padre. Rimasi nella mia stanza, mentre o sol calava, e la amber se allungavano. Divorando il mondo. Preparai piccolo fagato. Come se stesse partendo per breve viaggio. Dentro misi cambio de biancheria. E petine de minha madre, e l'unica fotografia che avevamo. Animagens biadita de noi quattro, scattata anni prima alla fiera del paese. E nessa, sorridevamo tutti, ignari del tempeste che sarebbero arrivati. E per ultimo, avvoou-se cancura il nastro de seta tsura, e lo nascosi in fondo a afagato. Era una promessa. Una falha, ma era l'unica cosa a cui potessi aggrapparmi. Quando la casa fu finalmente avvolta nel silenzio e il raggio di luna che filtrava dalla finestra mi disse che era giunto il momento, e o mio cuore prese a bater cos forte che temevo potesse svegliare tutti. Me alzai dal letto. Mi vesti nell'oscurità e presi il mio fagato. Apri la porta della mia camera. E segoliu me sembra boato. Trattenni il respiro, ma non senti alcun rumor. Mi mossi a piedino de sul pavimento de legno, ogni passo calcolo,
ogni-asse un potenziale traditore. Passai davanti alla camera dei miei genitori. La porta era socchiusa, e sentivo il respiro pesante de mio padre. Una fita de dolore e de culpa me atravessava. Stava abandonando tutto. La mia casa, la mia famiglia e o meu nome. Por um instante, vacilai. Poi pensai ao viso de Lorenzo rassegnato. E al mio senza weiten riflesso nello specchio. E continuai a caminhar. Sesi lasqueio, gradino alla volta, agguapata alla ringiera. Arrivata in cucina, trovai-se il mio cuore sperava. Sul tavolo vicino alla finestra c'era un peso di pane avvolto in un canovaccio e una piccola borraccia d'acqua. Mia madre non aveva lasciato nulla a caso. E la finestra quella ci dava sull'orto. Non era sprangata cama a solito. E o catenaccio era semplicemente appoggiato. Era isso o último regalo, isso o último gesto de amor e silencioso. Apri la finestra lentamente, pregando que não facesse rumor. Aria fresca e úmida me acariciava il viso. Se volai fuori, nell'oscurità. Una volta nell'erba bagnata de rugiada me voltai a guardar la casa. Era ele, addormentata e ignara. Senti una lacrima scendere. Perdonatemi, sussurrai nel buio, e poi cominciai a correre. E sentiero verso il ponte era un nastro scuro che si snodava tra i campi. Conoscevo quel percorso a memoria. Lá vivo fatto o migliaia de volte alla luz del giorno. Ma di nat, tutto era diverso. Ogni albero sembrava una figura minacciosa, ogni fruscio tra la foglia me faceva trasalire. La paura de essere scoperta. De sentir la voce de meu padre, urlar o meu nome nel buio, me dava lá ali. Correvo senza fiato, e o meu piccolo fagato stretta o arpeto, e o cuore Angola. La luna era alta e piena, proprio carne de seva e o biglietto. E la sua luz argentia transformava il paesaggio in un luogo magico e spettrale. Finalmente vidi la sagoma scura della vecchia Quercia e o profilo del piccolo ponte de pietra. O alantai cercando de calmar il respiro afanoso. E o luogo era deserto. E o silenzio era rato o solo dallo scorrere lento dello cielo sotto il ponte. Mi avvicinai all'albergo. E o cuore ci batteva all'impasata, per la corsa e per l'ansia. Aspettai. Paz minuto. Poi due. Poi cinque. Nessuno. Terrore freddo comecei a insinuar-se em mim. E se fosse stato a non scherzo cruda? O pedio? Una trappola? Se all'improvviso fosse apparso mio padre, o Lorenzo? Ero sola. Esposta a una preda fassa. Stavo per cedere alla disperazione, per voltar-me e tornar indietro a implorare perdono, quando senti il rumor de amoncello spezzato alla in mi spero. Mi voltai de scatto, pronta a urlare. Una figura emerse dall'ombra del ponte. Non era Marco. Era mio fratello. Matteo, e o sollievo nel vederlo focus grande, che quasi cade in ginocchio. Corsi verso de lui, e lo abbracci con tutta la forza che avevo. Matteo, credevo, barbitai, con il viso nascosto nella sua spalla. Lui ricambilabraccio, ma isso o corpo era teso. Mi scosti docemente e mi guard. Anchar buio, potei vedere che il suo viso era tirato, preoccupato. Non aveva il sorriso triunfante che me aspettavo. Dove Marco? Sci, guardando-me intorno. Cercandolo nell'oscurità. Matteo hesite. Prese um profundo respiro prima de responder-me. Eliana, lá com-se sono complacate, disse, com una voce grave que non lhe avevo mais sentito. Non c'è tempo per la domande. Dobbiamo andarsene. Subito, la parole de Matteo me cadrou addosso, como una secchiata d'acqua gelida, spegnendo il calore della speranza. E o sollievo de vederlo se transforma em angoscia acuta. Me divincolai dalla sua pressa. Complacate calm.
Ripetei lá você se era fatta dura, quasi irriconoscibile. Dove Marco? Eu non mi muovo di chi finché non mi lo disse. Per lui sono venuta. Non mi ne vado senza di lui. Matteo si passa una mano tra i capelli, gesto di frustrazione e di stanchezza. Eliana, ti prego. Non abbiamo tempo. Ogni minuto ci passiamo che ristio. Ti spiegher tutto. Lo giuro. Ma dobbiamo muoversi. Fidati di me, canti sei fidata del biglietto. La menzione del biglietto mi colpe. Aveva ragione. Mi ero fidata una volta. Dovevo farlo ancora. Ma il mio cuore era in tumulto. Stavo abbandonando tutto per un'ombra, per un uomo che non si era nemmeno presentato all'appuntamento o pai importante della nostra vita. Guardai il viso di mio fratello, teso e serio alla luz della luna, e capitei non avrei ottenuto altre risposte ele. In quel luogo esposto. Annui a malincuore, gesto seco. Va bene. Ma parlerai presto? Te lo prometto, disse lui. Mi presi la mano. E questa volta me lasciai guidare. Se a lantana moldar ponte lasciando-se a l'espei la quercia e ruscello e o mio paese addormentato. Si adentramo nella campagna ma non lungo il sentiero principale. Matteo seguiva percorsi secondari, voltou licei solo e cacciatori conoscevano, costeggiando i boschi e attraversando i campi in silenzio. Caminamo pior. La neta era nostra cúmplice, se nascondeva canil suo mantello de inchiostro. Ma era anche nostra nemica. E o terreno era accidentato. E pai de una volta in pai su una ades una pietra, ma la stretta sauda de mio fratello me impede de cadere. Il mio corpo era concentrato de fatica e de dolore, ma la mia mente era ancora pai tormentata. Ogni possibile scenario mi si presentava davanti agli occhi. Marco era stato catturato? Era ferito? O, peggio, aveva cambiato o dia. Lasciando a mio fratello l'ingrato compito de allantanar-me, per poi sparire per sempre. Quest'ultimo pensiero era veleno che si insinuava lentamente ne mie vene. Poco prima che la prime luce dell'alba iniziassero a tingere de grigio l'orizzonte, Matteo me condusse verso una collina rocciosa. Nascosto trás espugliei la uate, sera l'ingresso de vecchio rifugio de pastori poco pai de biuco ne fianco della collina. Ma reparo sicuro da ouque indiscreti, resteremo que pirade, assim, exausto quanto mi. Nessuno viene mai da queste parte. Dentro l'aria era umida e sapeva de terra. Sera malapena lo spazio conceder-se. Matteo acceso una piccola candela, fei proit la nostra amber tremulante sulla parete de volta. Ti fuori dalla sua sacca del formaggio e una pagnolta e mini offer peso. Maia oscosse la testa. Non potevo mangiare. Adesso basta, Matteo disse, la voce piata. Priva di ogni emozione. Ho camminato. Mi sono fidata. Ora voglio la verità. Tutta quanta. Lui mi guard, vidi la mia determinazione, e captei non poteva pai rimandare. Sospir, no di che sospirite e sembrando portare il peso del mondo. Va bene, mormor. Hai ragione. Meriti di sapere. Si prese momento, can perseguiere la parole can cura. Marco. Non è che pensitei sia. O meglio, all'uomo ci riconosciuto. Ma isso passata diverso da quello che si era cantato. E o mio cuore smise de bater. Che voi dar. Non è semplicemente operaio de Genova. Anni fa, nella sua città, era molto attivo. Organizzava i suoi compagni di lavoro, lottava per il loro diritti, parlava contro la ingiustizia ne fabbriche. Non faceva nulla di meglio. Eliana, anzi. Ma kai comanda non piacciono la persone come lui. Si è fatto dei nemici, gente potente. Senza scrupoli, gente che non dimentica. Ascoltavo in silenzio, cercando de dar senso a quella rivelazione.
L'uomo che mi aveva regalato un nastro di seta era anche un combattente, un ribelle. Qualche giorno fa continuò Matteo. Ha saputo che, a noite que este homem era stato visto, non lontano daqui. Lo stavano cercando. Erano su trate. Il freddo che avevo provato la notte dell'incontro con Lorenzo, non era nulla in confronto al gelo che mi invase in quel momento. Perché non me ne ha parlato? Chiesi. Un sussurro spezzato. Por protegger-te, rispose Matteo com fermezza. Não voleva coinvolger-te nisso igual. Isso o piano era de andarsene con me, e solo una volta a sicuro, a Torino, avrebbe cercato di mettersi in contatto con te. Ma poi tutto è precipitato. La cenata di nostro padre. Il matrimonio anticipato. Marco ha capito che non c'era pai tempo. Sapeva di non poterti lasciare in quella prigione. E allora perché non è venuto lui stanotte? Chiesi. La domanda che mi bruciava dentro. Matteo abbassa lo sguardo. Perché ieri sera ha visto un auto sconosciuto in paese. Lenta, che perlustrava la strada. Ha capito che lo avevano trovato. Venire con me a prenderti avrebbe significato condurre sua inseguitori dritti da te. Avrebbe messo in pericolo entrambi. Cosa ha fatto ele se a cosa ci poteva. Ha creato un depistaggio. Un depistaggio? Ripetei. Senza capire. Esse ha mandato me a prenderti, e lui è andato nella direzione opposta, verso Sad, per attirarli lontano da noi. Si è sacrificato, Eliana. Per darsi tempo de escape. La verità mi colpe con la forza di un'onda. Marco non mi aveva abbandonata. Ao contrário. Stava rischiando la sua stessa vita por salvar la mia. La paura por la sua sorte se mescou a ondata de amor, e de ammirazione potente da togliermi il fiato. Non era un semplice sognatore. Era un eroe. Il mio eroe. E adesso? Cosa facciamo? Chiesi. La mia voce ora forte, piena de una nuova determinazione. Davanti amo. Matteo mi guarda, e per la prima volta quella notte vidi un barlume di speranza nei suoi occhi. Abbiamo un piano. Dobbiamo raggiungere Firenze entro 2 giorni. Ele, alla stazione di Santa Maria Novella. C'è un treno che parte per Torino. Marco se incontrerà a ele. Se tutto va bene. Se incontrerà diretamente sul treno, all'ultimo minuto. Se tutto va bene, ripetei. La frase era sospesa a ele. Tra di noi, carica di tutte la cose, se potevano andare storti. Guardai fuori dalla piccola apertura del rifugio. E o cielo se stava chiarendo, rivelando um mundo vasto e sconosciuto. La mia fuga da una vita, che non volevo si era trasformata in una corsa verso un uomo che amavo. Una corsa contro il tempo, e contra um pericolo invisibile e terrificante. E eu, per lui, ero pronta a correre. Lasciamo ir rifugiu a calar della sera, quando la amber lung del tramonto offrivano un riparo temporaneo ai nostri movimenti. E o giorno era trascorso in uno stato di dormiveglia febbre, troppo esausti per parlare, troppo tesi per dormire veramente. Avevo diviso con Matteo il pane, l'acqua che mia madre mi aveva preparato, e quel semplice pasto consumato nel silenzio umido di una grata. Mi sembra sacro. Era l'ultimo legame tangibile con la vita, che mi ero lasciato alle spalle. Ogni boccone aveva il sapore doce amaro dell'amor materno e della perdita. Ora, mentre scendevamo dalla collina, non iravamo pai solo do Fuggiaschi, iravamo do Pellegrini in viaggio verso un futuro incerto, uniti da un patto di speranza e di paura. E o nostro mundo se era estreito assim che potevamo vedere a pochi passi de distância. Evitavamo la strade. Anche lá pai picou-lhe.
E o nosso caminho era um labirinto de cambiarati, vigneti e oliveti. A volte o terreno era cusfangoso, que las carpes se venivano e sacaiet, e dovevamo usare tutti lastre forze per liberar-si. Altri volte, dovevamo attraverse piccoli torrenti gelidi. Lá quatei se arrivava a lei de Nokia e se entorpediva la gambe. Matteo se dimostra una guida sorprendentemente abile. Sembrava conoscere ogni sentiero nascosto, ogni passaggio segreto. Era come se, in tutti quegli anni passati a sognare la fuga, avesse studiato la geografia della nostra prigionia per prepararsi a questo momento. Si muoveva con una determinazione silenziosa, scrutando costantemente l'orizzonte, fermandosi a mínimo rumor sospetto. Ao lo seguivo. Mettedo i miei piedi esattamente dove metteva i suoi. La fatica fisica era imensa. I muscoli mi bruciavano, i piedi erano pieni di vestígio, ma continuavo a cammina, spinta da una forza che non sapevo di possedere. Era la forza che mi dava il pensiero di Marco. Ogni passo che facevo era passo verso di lui. Immaginavo il suo viso e suoi occhi che mi sorridevano. E questo mi dava il coraggio di continuare, ma insieme alla speranza, cresceva anche l'ansia. La sua immagine era sempre accompagnata da un'ombra dalla minaccia invisibile degli uomini che lo stavano cercando. Erano potenti, aveva detto Matteo. Senza scrupoli. Cosa avrebbero fatto a un uomo solo, bacato, che aveva osato sfidarli? Pregavo in silenzio, Nani dio che mi avevano insegnato in chissa, dio di regole e di giudizi, ma dio pai intimo, pai personale. Pregavo che proques l'uomo che amavo. Durante la seconda nat, la femminise a far-se sentir in modo prepotente. La nostra scorte erano finite, fu allora che vidi altro lato de mio fratello. Se arrampix albeiro de mi selvatiche, a imagine de campo in eu acoos una mansiata. Erano piccoli e aspri, ma per noi furono banchetto. Pai tardi, mi mostra che trovare la radice comestibile de una pianta, che cresceva lungo fossato. Lo guardavo con la manisporte de terra. E o viso iluminato dalla luna, e não vedevo pai ragazzo irrequieto te sognava la luce della città. Vedevo um homo capaz de sopravviver de proteger. La fuga lo estava transformando, lo estava forgiando. E eu, al suo fianco, sentivo de cambiare con lui. La ragazza timida e obediente estava svanendo, laciando e posto a una dana, che imparava a lata. Ir pericolo pai grande, per, non era la femo la fatica. Erano la persone. Una volta. Famo costretti at attraverser una strada pai grande por superar filme. Se nascandemo dietro se spugliu. Aspettado il momento giusto. Paz careto treinato da mulo. L'uomo alla guida era il signor Galli, e o nostro vicino de campo. E o cuore mi borge Angola. Se avesse vesti, se avrebbe riconosciuto subito. Avrebbe dato l'alarme. La notizia della nostra fuga sarebbe arrivata a mio padre. Allo Enzo, a tutto il paese. O rimanemo immobile, trattenendo il respiro. Finchei il suono lento del ruote sulla ghiaia non si spense in lontananza. Solo allora usamo attraverso correndo se la fiamme si stessero inseguendo. Quelli cantror avvicinato si lascia addosso agitazione, che dorpiror. Iravamo bracate non solo da nemici de Marco, ma anche da nostro stesso passato. Mentre se avvicinavamo a Firenze, il paesaggio inizia a cambiare. La Calen se fecero pai doce. E in lontananza camintiamo a vedere la Prime Lucy, debole bagliore all'orizzonte que prometteva e minacciava allo stesso tempo. La città era la nostra meta, la nostra salvezza, ma era anche luogo pieno de incognite e de pericoli. Siamo quasi arrivati, sussurrò Matteo, indicando il bagliore. Domani sera saremo a Firenze. Dormiremo última volta a Porto.
E poi, all'alba, entreremo in città, quando sepai confusione, e nessuno fará caso do contadini. Mi sedete a terra. Exausta. Idea de altro nata Alfredo era quasi nessa porta bai, ma la vicinanza della meta me di una nuova carica. E Marco? Chiesi. Era l'unica domanda che contava. Matteo si deca canto a mim. Ti fuori dalla tasca, vecchio orologio da Tastino, l'unica cosa de valore che possedeva, eredità de nostro nano. Secondo i nostri piani, lui dovrebbe essere già in viaggio verso nord. E o treno che dobbiamo prendere è quello del 7 de domani sera. Treno merci. Cano una carroza passeggiare attaccata in fondo, lento fa molto fermate. E pai sicuro per gente com noi. Lui sacou e vagone cercare. Se é riuscito a seminar lì, sarà ele ad aspettarti? Se é riuscito, ripetei a bassa voce. Quase era abisso. Abisso in cui rischiavamo de precipitare tutti. Matteo non rispose. Guardava l'orizzonte illuminato, e nel profilo potei leggere tutta l'attenzione. Tutta la responsabilità che sentiva su spello. Não estava solo cercando de salvar esse stesso. Stava cercando de salvar me e de mantenere la promessa fatta ao suo amico. Quella natis, draiata sulla terra fredda. Cano a luce di Firenze che pulsavano in lontananza come cores conosciuto, non sognai. Rimasi sveglia, a occhio aperti, a fissare las teste dendomici anche Marco, ovunque fosse, lá stesse guardando. E per la prima volta. Mi resi conto che, e meu amor per lui, non era solo sentimento de cuore, ma una scelta. E eu avevo scelto. Avevo scelto lui, avevo scelto l'incerteza, avevo scelto la paura. Avevo scelto de vivere. Entramo a Firenze alle prime luci dell'alba mescolando-se ao flusso de operai e contadini che si dirigevano verso i mercati. Per me, che non avevo mai visto nulla di pai grande della piazza de mil paesi, la città fu non chac. A graça nasce em si. E o rumor era assordante. Escuglio de você. De motorisca pietante del prime ambret, de trão che stridevano sul rotai. Gli edifici erano cus altice me sembrava dovessero cadere da momento all'altro, oscurando il cielo. E lá fala. Filme de persone, merde voltis conosciuti che me passavano accanto senza vedermi. Per la prima volta capi cosa intendesse Matteo, quando parlava de mondo. Era vasto, indifferente, terrificante e, num certo senso, liberatório. In quel caos. Iravamo invisibili. Do gocce d'acqua in oceano. Matteo mi guida numa sicurezza, che me sorprese. Aveva studiato una mappa, che si era procurato chissà. E o nostro primo obiettivo era la stazione de Santa Maria Novella, non per entrare, ma per studiarla. Se appastammo in café dall'altro lato della piazza, ordinando café d'orzo che a malapena attaccamo solo per avere il diritto de sedersi a tavolino esterno. Da ele, osservamo il via vai per quasi hora. Vedimo i binari e diversi ingressi. I carabinieri che patrugliavano l'ingresso principale. Primeiro nostri abiti da contadini, la mia ganalise e il suo panciotto consunto, si rendivano diversi da tutti altri. Iravamo fuori posto, e la consapevolezza de questo se rendeva ancora pai nervosi. Entreremo da ingresso secundario, qual usato per la merci, sussurrò Matteo, dopo una lunga osservazione. Se meno controllo. Andremo dritti al binario 16, aí o pai lontano. Quello da partone trenilente. Dobbiamo salire su quella carroza, senza farsi notare da nessuno. Avevamo davanti a noi intera giornata da superare. Deserto de orte se estendeva tra noi e o momento della verità. Per non ne loco, passamo gran parte del tempo nel chiostro de una vecchia basilica, oasi de silenzio nel cuore pulsante della città.
Sedutiço una panca de pietra, fingevamo de riposare. Ma lá minha mente era um vortice. Ogni minuto che passava, era um minuto in pai, in cui a Marco poteva essere successo qualcosa. Ripercorrevo la parole de Matteo. Gente potente, senza scrupoli. Li immaginavo Caplup, che seguono la preda. E Marco era la preda. Sciusigliò que provai a visualizar-lo, a mandar-lhe la mia forza, la mia speranza. Ma isso volto nella minha mente, era sempre pai sbiadito, pai lontano. E o W, camum assido, inicia a corrodere la mia determinazione. Avevamo fatto la cosa giusta, forse fosse rimasta. Se avessi sposato Lorenzo, Marco non si sarebbe dovuto sporricus tanto per me. Fos lo avevo candidato canio mio egoismo, canio mio desiderio de felicitar. Matteo davec percepire la mia angoscia, se ausiante a una piccola fontana a centro deste ostro, tornando can la mani pieni d'acqua. Me la porsi. Bevi, disse, can dolcezza. Devia essere forte. Ancora prepazor. E se na venisse, Matteo? Sussurrai, la domanda que me avelenava l'anima. Se gli fosse successo qualcosa? Se lo avessero preso? Lui se indignou que de fronte a mim, costringendo-me a guardar-lo negli occhi. Ascolta-me, Eliana. Conosco Marco. L'ho visto in situazioni difficili. L'uomo pai intelligente pieno de risorse che abbia mai incontrato. E ha una ragione per farsela. Una ragione pai forte de qualsiasi altra cosa. Quella ragione sei tu. Lui non si deluderà. Non è nella sua natura render-se. Laço e parole erano um balsamo sul mio cuore ferito. Ne aggrappai a quella certeza, alla fede crollabai che mio fratello aveva nel suo amico. A noi. Bevi l'acqua che mi offriva e presi um profundo respiro. Dovevo creder-se. Per me, per Matteo, mas soprattutto per Marco. Quando il sole inicia a calare, tingendo de rosa e d'oro e marmidè faciet, la tensione diventa quasi fisica. Mandamou la ultime mia selvatice, il sapore aspro che si puliva la bacca seca. Poi, si avviamo verso la stagione. E o mor, e o caos. Ora mi sembravano amplificati, minacciou-se. Ogni sguardo incrociato me faceva trasalire. Ogni uniforme me gelava il sangue. Seguimmo il piano de Matteo, aggiornando l'edifício principale, ed entrando da um varco laterale, dava alcuni facchini stavano caricando 10 cassi su un carrello. Nessuno fece caso a noi. Dentro, l'odore de carbon, vapore e metallo era fortissimo. Si movemmo nell'ombra, costeggiando i muri. Fino ao agender l'ultimo binario e número 16. E ele lo vedmo, lungo serpente de vagoni merci escuro e silenciosi. E in coda, quasi como ripensamento. S'era un'unica carroza passeggeri, vecchia e malandata, cano a luz interna dali fioche. E o grande orologio della stazione segnava la 7 non dia si, quello. Sussur Matteo, dabbiamo salire. Ora, se avvicinamo alla carroza. Era quasi vuota. Qu'erano solo um paio de contadini adormentati e una donna anziana ca una cesta. Sigliemo do poste vicino a um finestrino sporco che dava sulla bancina. E o cuore mi batteva cus forte né perto che sembrava volesse me dalla gabbia toracica. Da ele, potevamo vedere lá gente que se affrettava, e venditori ambulante. E ritardatari correvano. Ma non s'era traccia de Marco. Passarono minuti. 7 meno 5. 10 meno 2. Ogni secondo era uma agonia. Fissavo la bancina. Scrutando ogni uomo che passava. Cercando de riconoscere la sua andatura, la sua figura. Ma ogni volta era una delusione. Sta per partire, Matteo, disse, con la gola seca. Proprio in quel momento, um fistio assordante lhe celaria. Era il capotreno.
Um uomo in divisa percorse la banchina, chiudendo la porta num humor metálico. Se estava avvicinando alla nostra carroza? Nu, aspetta, sussurrai. Come se potesse sentir-me. L'uomo arriva alla nostra porta. Lá foi. E lá chiusica num copo seco. Rumor de que avistelle scat. Iravamo chiusi dentro. Sabazou. Segoliu de ferraglie, e o treno inicia a mover-se, lentamente, inexorabilmente, guardai fuori, disperata. La banchina scorreva via, portandosi via la persone, la luce, la mia ultima speranza. Era finita. Era tutto inutile. Nancy l'aveva fatta. Ero immobile paralisata da dolore. La lacrime cominciavano a scendere silenziosi, quando Matteo, accanto a me, abriu o meu braccio calmo una forza improvvisa. Eliana, guarda. Urro, indicando la fine della banchina. Lá, nell'ombra, uomo estava correndo, correva a fianco del treno e prendeva velocità. Era una figura scura, ansimante, ma uricanobbe quella corsa, che la agilità. Uicanobbe la determinazione, inogni suo passo. Era lui. E o tempo sembra rallentar fino quasi a fermar-se. Lo vedevo correre. E suo corpo una silhouette scura contro la ultima luce della stazione. E o treno accelerava, ogni giro di ruota passo in pai verso la disperazione. La sue gambe si muovevano con una velocità che sembrava desumana. La sua espressione era una maschera di pura determinazione. Arriva all'altezza della nostra carroza. Poi un terribile istante, pensai che non se l'avrebbe fatta, che sarebbe inciampato, che il treno lo avrebbe lasciato indietro. Solo sulla banchina, poi con un balzo potente si aggrappa una piccola scaletta de metallo sul lato del vagone. Rimase appeso ele por um secondo, e o corpo che sbatteva contro la fiancata del treno, mentre la stazione spariva alle nostre spei, e venivamo inghiottiti dal buio della campagna. Matteo ed io iravamo in piedi, con il viso premuto contro il vetro, incapaci de respirare. Lo vedimo arrampicar-se. Lento e faticoso fino ao aggiungere il tetto. Poi spardà la nostra vista. I minuticei seguirono furono fosi pai lunghi di tutti. Aspettavamo, con lo sguardo fisso sulla porta in fondo alla carroza, quella che comunicava con i vagoni merci. Sentivamo solo il rumor monotono del treno. Il tatan del ruote sui binari. E se fosse caduto? E se não fosse riuscito a passare? Poi. La maniglia della porta sigou. La porta se aprì lentamente. E lui era ele. In piedi, nel vano della porta, appoggiato allo stipite per reggersi. Era coperto de polvere de carbono e o viso segnato da um grafio e vestiti strappati in un punto. Ansimava. Ma nei suoi occhi, gli occhi color delmus e avevo sognato per nati interi. C'era una luz triunfante. Attraverso il piccolo corridoio, e se la cadere sul sedile de fronte a nós. Não disse nulla. Olan semplicemente la sua mano sporca e tremante attraversa o tavolino. Io Alana e la mia, e la nostra dita si intreccerono. Non fu un cantato passionale, ma qualcosa de molto pai profondo. Era ancora. Era um porto. Era la fine della corsa e l'inizio di tutto. In quella stretta di mano c'era la promessa mantenuta e o rischio corso, a certeza che, qualunque cosa fosse successa da quel momento in poi. L'avremmo affrontata insieme. Matteo mise la sua mano sopra la nostra e o rimanemo cos, e trifugitivi, mentre il treno si portava verso nord, verso la nostra nuova vita, lasciando che il ritmo del rotai calas la nostra stanchezza, e la nostra immensa, silenziosa gioia. Quella nats su quel treno. Fino la mia prima vita. E ne cominci un'altra,
Abbiamo costruito que novo inizio a Torino, una città grande grigia e piena di speranza. Non fu facile. Famo stranieri in terra nostra, affrontamo la diffidenza, la povertà, la nostalgia. Ma eravamo insieme. Marco Trof lavorou in un'officina, Matteo in una grande fábrica e eu cansata in una piccola bottega. Vivevamo in un piccolo appartamento de periferia. Cane panestesiada-se o gari sul balcone, ci dava-se cortile rumoroso. Pior, quella casa por me era palazzo real, perché era eu nostro regno. Luogo costruito sulla libertà e salamor. Si spolsamo pochi mesi dopo, car una cerimônia semplice, car Matteo car nostro unico testimone. Non indossai abito bianco, ma semplice vestito azzurro, dai caler del nastro che avevo custodito come una reliquia. Marco fu marito meraviglioso, compagno di vita. Il mio migliore amico. Il fuoco della ribellione non si spense mai in lui, ma impara trasformarlo in una forza costruttiva. Divenne ponto de riferimento, per i suoi compagni di lavoro, uomo rispettato per la sua integrità, e il suo coraggio. Insieme, abbiamo avuto due figli, abbiamo visto la stagione cambiare, abbiamo riso fino alle lacrime, e se siamo confortati nei dolori. Abbiamo avuto una vita intera. Una vita vera sudata e bellissima nata da quel salto su treno in corsa. E anche se lui mi halaciata 10 anni fa, portato via da una malascia cruda, che non guarda in faccia a nessuno, non sei giorno in cui eu non sento ancora il calore della sua mano nella mia. Matteo trova la sua strada. La luce della città não lo dello zero. Studiar la escolha será ali, si diplom. E cani il tempo, rios che ad aprire una sua piccola impresa. Si è costruito la vita ci sognava, ma non ha mai dimenticato da venivamo. E eu, Eliana, la ragazza, che aveva paura persino della propria ombra, ho imparato a vivere. Ho imparato che, il coraggio non è l'assenza di paura, ma la capacità de agire nonostante essa. E ho capito il significato di quella notte, all'inizio di questo racconto. Ho definito como la mia prima morte. Non era una fine, era una nascita. La nascita dolorosa e violenta della danante il sono diventata, una dano, che ha avuto il privilegio di amare e di essere amata profondamente. Ho raccontato la mia storia non per rivangare il passato, ma per dar senso a quel freddo che ogni tanto ancora sento nell'anima. É il ricordo del preso della felicità. Preso che pagherei altri 1000 volte. Grazie per aver ascoltato la confessione di questa vecchia Dani. Grazie per aver camminato con me attraverso la ombra. La mia è solo una. Des tante storie silenziose che il mondo custodisse. Se volete che altri você como a mia trovino il coraggio di parlare, iscrivetevi al canale e lasciate mi piace a questo video. Perché ogni storia merita di essere ascoltata.